L'ussore già spuntata tra l'umare, e voi, pezza mia, dormite ancora. Inizia a sorpresa con una canzone in siciliano, il concerto di Natale nella cappella Paolina del Palazzo del Quirinale. E la canzone E voi dormite ancora, una poesia siciliana scritta nel 1910 da Giovanni Formisano e musicata da Gaetano Calì, incisa per la prima volta nel 1927. A scegliere appunto a sorpresa di cantarla Noa, la vocalisi israeliana che come nessun'altra sa dare forza ed intensità al dolore per la guerra e il terrorismo, le persecuzioni e le aggressioni ai diritti umani. Desidero dedicare la prossima canzone al presidente Mattarella, che amo così tanto. Un grande uomo, coraggioso, umile, saggio e caloroso. Sei così fortunata, amata Italia, ad averlo come tuo presidente. La prossima canzone viene dalla Sicilia, la terra natia del vostro presidente, un'isola che amo tantissimo. Buon anno, mio caro presidente. Tutti sono colti di sorpresa, anche le telecamere cui sfugge la chiara emozione del presidente sulla dedica personale dell'artista. E a fredda te l'aspettano caffola Sovra suvara con le due sufu sati E aspettano quanne cavafaggiati Lasso di stare Non dormiti che io Come in suaditi dintra sta manera E aspettano la vostra Perpuote